Ancora tu? Ancora tu? Quello che c'è la faccia, eh? Com'è il culo? Ah, ti dovessi rippo la faccia o non è il culo? C'hai pensato? Che t'avevo detto l'ultima volta? Che t'avevo detto? Che fai schifo! E confermo, e confermo, fai vedere, che fai lì ti riprovole, torni su per chiudi i bebeloni, fai vedere, un po' d'arriva se te ne vai, eh? Mannaggia, insisto, sei impunita! Sono sempre di stare sempre a parlare da sola con te! Sei noiosa, perché te la fa la passeggiata? Capirai? Un inestetismo che cammina! Come cammina un inestetismo? Come te cammina? Come te? Ragazzi, sei venuta tu così da sola, abuso dopo abuso, condono su condono, senza un progetto, un piano regolatore, me vale la mestia, me vale! Ma non sei più brutta dei pomerzi, a manco pomerzi è brutta, non è bello! E infatti sono scappati, eh! Se ne sono andati! Ci sei? T'hanno lasciato sola, tu mi sei inventata questa specchia di donna! Ma dove vai? Guarda che il tempo passa, il tempo non ritorna, il tempo lo puoi solo ricordare! E io preferisco dimenticare! Sparisce! Oh, forza Dio, non è sciavattata, eh! Un sister! Ah! Guarda che non so per te, ma per me adesso tutto cambia, eh! Tutto cambia perché, perché io mi rifaccio il culo! E poi me lo sposo, il culo! No, mi sposo Mario, mi sposo Mario, quando mi ricapita uno così! Intanto è bello! Bello che io si porti tutto! Che io si porti tutto! Che io si porti tutto! Poi fa l'amore! Fa l'amore! Fa l'amore! Fa l'amore che mi fa sentire! Che mi fa sentire! E poi, e poi non mi lascia! Non mi lascia! Oh, non me lascia! Ma non me lascia! Mi sta sempre appiccicato! Come il cerotto! Come la sanguisuga! Che all'inizio, la compassione, la presenta Piqui! È una meraviglia! Hai capito? Io, ecco, io non sono più sola! Io adesso c'ho Mario! E adesso che mi rifaccio il culo, ce la fa per sempre! Pensa che il culo! Allora, ma che... non manca male! Ma che cosa succede? Ma che mi sto mangiando a fare un chito di venato in treno? Ma che mi sento male? Allora, ma che cosa succede?